Partigiani, zecche comuniste. Per questo slogan e altri privi di argomentazione puoi tranquillamente chiudere il video, altrimenti rimani per capire quanto fu frammentata e difficile la situazione interna della resistenza italiana. Analizziamo quelle che furono le più importanti e famose formazioni partigiane all'interno dello spettro politico della resistenza, fino ad arrivare ad alcuni casi limite più unici che rari. Comunque, bando alle ciance, via con la scappolottina numero 1. Fate largo che passa la brigata Garibaldi. Partiamo con i grandi protagonisti della guerra civile, i più bistrattati, i più odiati ma anche i più temuti, i più numerosi e i più amati, i cari e vecchi comunisti. Da dove partire? Dal nome, le Brigate Garibaldi. Che c'entra l'eroe dei due mondi con il comunismo? In realtà nulla. La scelta del nome ricadde perché un decennio prima si chiamavano anche loro Brigate Garibaldi quell'insieme numerosissimo di volontari italiani antifascisti che partirono volontari per la guerra civile spagnola, contro la nascente dittatura franchista ovviamente. Per loro fu quindi una sorta di secondo tempo. In Spagna abbiamo perso la partita, ora 10 anni dopo è il momento di giocare il sequel, con lo stesso nome però. Le Brigate Garibaldi erano attive in tutto il centro-nord, rendendosi protagoniste di scontri a fuoco un po' ovunque, anche se il nucleo principale rimaneva chiaramente la cara, vecchia e rossa Emilia-Romagna, quello stesso territorio che nei primi anni del Novecento fece avvicinare Benito al socialismo. Le Brigate Garibaldi andavano a costituire circa il 48% degli effettivi partigiani italiani, vuol dire che la battaglia contro il fascismo era portata avanti per metà solo dai comunisti. L'altra metà era poi spartita tra socialisti, democristiani, liberali, repubblicani, eccetera eccetera. Attenzione, ho detto che era portata avanti dai comunisti, non dal partito comunista. Tendenzialmente sì, è giusto dire che i partigiani comunisti furono l'estensione armata del partito comunista italiano, ma non fu proprio così in tutti i casi. Moltissimi partigiani non tesserati e soprattutto non comunisti scelsero di farlo all'interno delle file del PCI perché banalmente sembrava il cavallo vincente. Insomma, se bisogna combattere per liberare l'Italia, tanto vale farlo al loro fianco, che sono i più numerosi e i più forti e magari mi trattano anche bene dopo. I simboli li conosciamo, un fazzoletto rosso al collo e una stella rossa sul berretto, in piena continuità con la narrazione sovietica, leader dei paesi rossi. Le Brigate Garibaldi erano così numerose che avevano anche delle estensioni, come per esempio i gruppi di difesa della donna, quel raggruppamento paramilitare composto unicamente da donne e ragazze di tutte le età che per la prima volta dopo tanto tempo stavano urlando all'Italia e al mondo: ci siamo anche noi abbiamo valenza. Altro esempio invece i GAP, i gruppi di azione partigiana, quei raggruppamenti attivi soprattutto nelle grandi città, il cui compito era quello di creare disordine e sabotare i nemici, in opposizione al resto delle brigate che operavano nelle montagne e nelle campagne. Essendo le formazioni più grandi erano anche quelle più incasinate internamente, c'è chi è a favore di una linea più vicina a quella sovietica, chi era per la declinazione del comunismo con caratteristiche italiane, chi voleva avvicinarsi ai socialisti, chi no, ma soprattutto erano le brigate dove c'erano più infiltrati, non solo le normali spie nemiche, ma anche i famosi partigiani dell'ultimo secondo, oltre ai famosi citati da Churchill 45 milioni di antifascisti, venuti fuori tutti per miracolo proprio quando le file dei partigiani comunisti crescevano. Son proletari i partigiani. Ogni eroe ha bisogno di una spalla. Cos'è Batman senza Robin? Waterman senza Supervista? Adolf senza... vabbè. Insomma, cosa farebbero i comunisti senza i loro fratellini, i socialisti, incarnati nelle Brigate Matteotti? Non devo certo spiegarvi il nome, no? Per quanto già prima dell'avvento della dittatura il socialismo italiano è andato incontro a scissioni e spaccature interne, comunque in un momento nero come quello post 8 settembre, ai socialisti italiani serviva un simbolo sotto cui raccogliersi, e indubbiamente questi non poteva che essere Giacomo Matteotti. O forse fu anche qui una sorta di sequel, dato che durante la guerra civile spagnola una parte dei volontari antifascisti italiani si staccò dal totalitarismo comunista per dare vita a una sinistra più moderata e senza carri armati, diciamo, dando vita ai battaglioni Matteotti. Attive soprattutto nel nord Italia, da est a ovest, fecero un po' più fatica a ingranare rispetto ai comunisti, anche perché più vicini alla linea della moderazione, della cooperazione con le forze antifasciste, piuttosto che in un'unica lotta armata di matrice rossa. Estensione armata del PSIUP, il Partito Socialista Italiano di Unità Proletaria, già nel momento della loro nascita si evidenziò quel problema che avrebbe contraddistinto il Partito Socialista dal secondo dopoguerra a Tangentopoli, il non essere percepito come né carne né pesce. Se vuoi la rivoluzione, quella vera, allora devi votare comunista. Essere moderatamente di sinistra non ha senso perché quegli altri ti soffiano via i voti, se no. Un sacco di fascisti durante il periodo di Salò poi si riscoprirono socialisti come per magia e soprattutto la colpa più importante, quella di non aver fatto la rivoluzione negli anni 20 o se non addirittura
addirittura alla fine degli anni 10 quando si poteva. All'interno della Resistenza, tuttavia, la dirigenza delle Brigate Matteotti fu sempre più incline a collaborare con i cugini comunisti, piuttosto, per esempio, che con le componenti democristiane, gettando le basi per quello che sarebbe diventato da lì a poco il Fronte Popolare, l'insieme di tutte quelle forze dal modestissimo centro-sinistra fino al totalitarismo sovietico. Quando l'anarchia verrà. Le Brigate Matteotti avevano anche un altro problema, sotto di loro infatti agivano anche le Brigate Bruzzi Malatesta, gli anarchici. L'anarchismo in Italia ha una storia un po' triste, legato soprattutto a personalità come Gaetano Bresci, ma tuttavia relegato sempre ai margini dell'importanza in qualsiasi epoca. Ne consegue che gli anarchici in Italia furono davvero pochi e di conseguenza non avevano la forza politica per costituire un nucleo a sé stante, motivo per cui erano autonome, ma agivano sempre con le ben più vaste Brigate Matteotti. Che novità incredibile, esattamente come nella guerra civile spagnola, furono proprio gli anarchici che rifiutarono il monopolio sovietico a supporto delle forze repubblicane, motivo per cui si riunirono nei battaglioni Matteotti. Stessa cosa qui, 10 anni dopo. Socialismo ok, comunismo brutto. Bistrattati e malvisti un po' da tutti quanti, gli anarchici furono attivi soprattutto in Lombardia e a Milano. Essere in pochissimi ed essere attivi a Milano è un po' come giocare la partita a difficoltà massima, insomma, ma forse l'ultima vera roccaforte inviolata del fascismo aveva proprio bisogno di questo, non di regole opposte, non di regole moderate, ma della totale assenza di regole. Un po' come se fosse un grido disperato alla Sacco e Vanzetti. Partigiano significa letteralmente schierarsi e combattere per una parte, tendenzialmente una parte opposta o contraria all'ordine costituito. Nell'Italia post 8 settembre non si capisce bene quale fosse l'ordine costituito, quindi vi chiedo, è giusto parlare di formazione partigiani per quelle persone che decisero di combattere a favore dello status quo? La Casa Reale non aveva bisogno di partigiani, dato che aveva già l'esercito regolare. Non scordiamoci però che sotto il governo della Repubblica Sociale rimasero intrappolati, per semplicissime questioni geografiche, anche un sacco di militari più simpatizzanti della Casa Reale piuttosto che del fascismo. Ecco, in realtà non solo di Casa Savoia, ma anche delle sue estensioni. Un sacco di comandanti si rifacevano per esempio a Badoglio, percependolo indubbiamente come più vicino al loro mondo. Un sacco di altri invece rimasero inquadrati nei ranghi per obbedire ai loro superiori. Se il mio comandante è fedele alla monarchia, io eseguo gli ordini e basta. Allora io sono fedele alla monarchia, allora i nostri battaglioni sono monarchici. Quello più vicino che c'era ai partigiani erano le formazioni Osoppo, attive chiaramente nella Venezia Giulia. La resistenza nel nord-est deve essere stata un vero inferno, per usare un eufemismo, schiacciati da una parte dai partigiani titini che volevano vendetta, schiacciati dai nazisti che volevano vendetta e soprattutto schiacciati anche dalla pesante opinione pubblica che voleva banalmente pace e ordine. Di rossi ce n'erano già tanti, provenienti dalla Jugoslavia, i monarchici quindi cooperarono più che volentieri con gli altri schieramenti politici, il tutto in chiave antitedesca. Decisamente più simili a quelli che noi definiamo partigiani invece abbiamo le formazioni Mauri, chiamati appunto gli azzurri, proprio per via della loro generale fede monarchica o banalmente di una destra moderata, antifascisti e anticomunisti, semplicemente liberali. Il maggiore Enrico Martini, detto Mauri, fu il fondatore di questi gruppi, attivi soprattutto nel Piemonte, non a caso un nucleo principale di Casa Savoia. I componenti, come descritto prima, furono i cari e vecchi sbandati, gente che a un certo punto si è ritrovata senza ordine da eseguire e che fu prontamente riorganizzata per contribuire alla resistenza. Non devo certo dirvi che non venivano proprio ben visti dai comunisti e dai socialisti questi qui, insomma, stavano dalla parte del re, quello che aveva permesso il fascismo, e comunque era un re. Se durante il fascismo gli esponenti di sinistra scappavano in Francia o in Russia, per quei cittadini più vicini agli ambienti cattolici e popolari alla Sturzo vi fu una roccaforte molto più sicura e impenetrabile, ovvero il Vaticano. È tra l'incenso e le preghiere in latino che nasce la democrazia cristiana, figlia di una visione dello Stato decisamente moderata e reazionaria. Anche la DC ebbe le sue formazioni partigiane, ovvero le Brigate del Popolo. Loro erano conosciuti anche come i partigiani bianchi e furono decisamente più bravi nell'amministrazione più che altro che nella lotta armata, tra l'altro stesso identico ruolo che si porteranno poi avanti nel secondo dopoguerra. Accomunati dalla fede cattolica, che a quanto pare si poteva usare come arma, furono gli esponenti maggiori della cosiddetta politica dell'attendismo.
È un po' difficile spiegare di che si tratta, proviamo così. Allora, nell'Italia dal 43 al 45 dopo l'8 settembre le forze in campo sono tantissime e miste. Ci sono i repubblicani, ci sono i nazisti, ci sono i monarchici, ci sono i comunisti, ci sono i socialisti, c'è la criminalità organizzata, c'è il Vaticano, ci sono gli americani e gli inglesi che avanzano da sud, ci sono i partigiani titini e in generale i comunisti che avanzano da est, c'è la decima mas che lavora in maniera più o meno autonoma ma simpatizzante. Insomma, è un casino, non stupisce che un sacco di persone ragionarono in questo modo. Oh, a sto punto vediamo che succede e poi ragioniamo e agiamo di conseguenza. Le formazioni cattoliche e monarchiche furono tra i più grandi sostenitori di questa politica di pensiero, in diretto contrasto con i rossi. Prima spariamo e poi, forse, pensiamo. Non vi sto neanche a dire che per vincere una guerra sono necessarie entrambe le cose. Fortunatamente però gli italiani vicini alla religione ebbero qualcuno di un po' più attivo su cui poter fare affidamento, ovvero le Fiamme Verdi. I Verdi erano sempre partigiani accomunati dalla fede cattolica e alla vicinanza religiosa, ma più scollegati dalla democrazia cristiana. Aperti alla collaborazione con gli altri partigiani, vi confluirono combattenti dalla più disperata ideologia politica. L'importante era la volontà di lottare contro i tedeschi e i fascisti. Va mandato via, non piace così sia, non piace così sia. Seconde per numero solo ai comunisti, le brigate Giustizia e Libertà avevano in mente un solo obiettivo, chiaro e preciso: la Repubblica. Di chiara ispirazione mazziniana, quindi repubblicana e liberale, furono un vero e proprio jolly nella resistenza italiana, aperti alla collaborazione con le altre forze politiche, apprezzate dai moderati ma anche dai riformisti. Per chi cercava la rivoluzione ma non era vicino agli ambienti comunisti, poteva rispecchiarsi nel cavallo vincente della Repubblica. Per chi cercava la libertà di pensiero si poteva ritrovare nell'ispirazione laica delle brigate. Per chi cercava la giustizia sociale si poteva rispecchiare nella vena popolare e patriottica. Ricordiamo che Mazzini, a cui abbiamo dedicato un video sulla Repubblica Romana, è stato l'ennesimo personaggio della storia italiana che venne rapito e rispolverato e riverniciato di nero dal fascismo. Insomma, chi altro fu Mazzini se non un precursore dello Stato corporativa? Dai, così se lo raccontavano. Contraddistinti dalla spada fiammeggiante del Partito d'Azione, si fecero promotori di quelle vecchie idee che forse era proprio arrivato il momento di rispolverare, accomunati in questo dagli anarchici, per quanto questi non ebbero decisamente la stessa fortuna. Inutile dire che non correva proprio buon sangue con i comunisti, insomma, e se succede come in Russia poi, non vogliamo correre questo rischio. A questo punto che è servito a combattere il fascismo? Men che meno con i monarchici, tra l'altro, questa volta nessun compromesso con la monarchia, questa volta sarà la Repubblica. La loro formazione politica, decisamente più antica dei novelli comunisti, democristiani e persino socialisti, permise loro di avere un'ottima struttura interna, di operare in modo efficiente e di saper fungere anche da collante all'interno del Comitato di Liberazione. Basta ricordare come, per esempio, i primi gruppi Giustizia e Libertà si originarono già nel 1942, prima della caduta del fascismo. Molti dei loro membri originari furono poi tra i primi volontari della Guerra Civile Spagnola, indovinato. Laddove i comunisti esitarono in un primo momento, perché la Seconda Repubblica era lontana dal modello sovietico, i gellisti non ebbero dubbi. Alla fine l'idea mazziniana era questa, no? Il popolo ha tutto il diritto di organizzarsi in bande armate, non serve nemmeno un esercito, dato che, quelle poche volte che serve, è il popolo stesso che si fa esercito. Oggi sono le camicie nere, ieri erano gli austriaci, sempre oppressori si tratta, poco cambia. Non ha mai rinnegato. È un'espressione che si usa per riferirsi a quegli illustri personaggi del secondo dopoguerra che hanno avuto un passato in camicia nera senza mai nasconderlo, senza mai cambiare fazione per comodità, ma anche senza rivendicare la cosa, semplicemente riconoscendolo. Di questi personaggi ci fu qualcuno che decise di schierarsi con la resistenza pur non rinnegando il passato e pur continuando a indossare la camicia nera. Badate bene, non stiamo parlando di interi battaglioni di fascisti ribelli, questa è pura utopia, più che altro di qualche caso isolato. Vale la pena ricordarlo solo per ricordare alla gente che la situazione non è bianca e nera, non si tratta di una partita di calcio e non bisogna fare tifo da stadio. Stiamo semplicemente parlando di quelli che furono gli anni più incasinati dell'intera storia italiana. È il caso di Mario Musolesi, detto Lupo, ex militare fedele al fascismo che in pieno conflitto vide quei 20 anni di propaganda venire a patti con la dura realtà. In un clima dove metà paese era assoggettato ai tedeschi e l'altra metà del paese fuggiva a sud, abbandonando il conflitto, maturò il suo pensiero.
tocca alla gente comune salvare la situazione, motivo per cui, mantenendo fede a quello che era sempre stato il suo pensiero, iniziò a raccogliere a sé ex militari e dissidenti nella brigata Stella Rossa per opporre una feroce resistenza ai tedeschi. Ancora più al limite abbiamo la situazione di Uber Pulga, il partigiano in camicia nera. Partigiano in realtà solo per poche settimane, poiché fino a poco tempo prima fu un militare regolare, poi ufficiale, fedelissimo fascista e addirittura spia per conto delle SS naziste, è ancora dibattuto in realtà se ci credeva davvero o se all'ultimo vide una buona occasione per scampare alla giustizia. Sta di fatto che la sua scelta fu maturata come un'epifania, dopo essersi reso conto della terribile situazione in cui versava il paese. Continuò a indossare la sua uniforme d'orbace anche durante le sue azioni partigiane, azioni che lo condussero alla morte proprio per mano dei suoi vecchi camerati. E anche per oggi è tutto, ci voleva un video un po' più snello, un po' più veloce o un po' più smart comunque, quindi ho pensato bene di fare questa infarinatura generale sulle formazioni partigiane. Io spero che il video vi sia piaciuto, vi ringrazio per aver guardato e noi ci rivediamo come sempre in un prossimo video. Ciao ciao!